Finiamo, soffiamo un pochino, prendiamo un po' di polverina magica e tiriamo davanti, un altro po' dietro, e i passaggiatori, e cerchiamo di rendere il marzo con tutto l'avvento, via! Principesse, portateci nella polverina brillante, adesso prendiamo il naso, chiudiamo gli occhi e mettiamo le testi giù e contiamo fino a dieci, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, su! Oh che bella tornata, guardate un po' chi c'è, la nostra amichetta, lei è la nostra amichetta che quello se ne era andata in mancazza, Come si chiama? Non mi devo chiamare? Allora io preso, vedete che diamo tutti insieme, uno, due, tre, gattolochina! E su quante il favore? Ma che fa da un gattolo? Scegli il regolamento del proprio testo, mannaggia, mi fa sempre fare figuracce, chiamiamo la voce più alta, va? Gattolochina! Buongiorno a tutti, ma che fa di addormenti? Era sveglissima, era sveglissima Ben tornato dalle vacanze, sei stata bene? Sì, molto bello, c'è anche una fata turchina Ma io sono più bella, ma questo non lo so Tu sei una fata di una baffuta Siamo pronti per lo spettacolo? Sì, sì, voglio proprio vedere La mettiamo qui Sul termosizione, guardaci bene C'era una volta un ciocco di legno caricato dalla bottiglia di un falegnale chiamato Mastro Cilieggia Tutto come ciò, quando Mastro Cilieggia si mise in testa di faccia e gamba di un caudino Lui era un vegeto un po' triacone ed era molto vino Facciamo giù il sorsetto di cura Prese l'ascia e stava quasi per dare un colpo Guardo Ah, mi fanno male Che è successo? Accidenti, non ci veniva da dare un bel Si avvicinò al ciocco per sentire da dove veniva la voce E poi pensò Forse il pirello Facciamo giù il sorsetto Prese la pialla E cominciò a piano Perciò l'edito Perciò l'edito Perciò l'edito Era Gieppetto Era un po' trevolante Era molto vecchio Chi è se? La voce è alta Si Si, si Perché Mastro Cilieggia non sembrava vero di potersi liberare di quel pezzo di legno Voleva farne un burattino E lo chiamò Pinocchio Pinocchio Cominciò dai capelli Poi passò agli occhi E subito quelli cominciarono a fissarlo Rimase molto meravigliato Gieppetto Poi fece il naso La bocca E Si arriva una bella bernacchia Pinocchio Le pernacchie non si fanno Sali Poi gli fece un braccio Anche l'altro braccio E questo Gli prese la parrucca E l'ha gettato in banda Ma questo Accidentaccio Poi cominciò a lappare le gambe Gli fece la gamba Gli fece anche l'altra gamba Ma gli arrivò Un bel calcione sul sedere Ma Gieppetto non si perse d'animo Prese per le mani il burattino E insegnò a camminare Piano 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 E dopo un po' Fece un bel salto Superò Gieppetto E cominciò a correre Ricorreva così forte Che Gieppetto non riusciva A più a prendere Da quel momento Cominciò a capire E ritirato il minocchio Pensate che fece finire perfino Suo babbo in prigione Naturalmente Senza di lui Se la cavava di assino E quando lo vide tornare Promise di diventare Un bambino Un burattino molto bravo E cominciò Con andare a scuola Guardatelo un po' Aveva tanti buoni propositi Oggi voleva Imparare A leggere Domani a scrivere Domani a fare conti Poi voleva anche Pregnare tantissimi soldi Tantissimi soldi Che comprate Da Giacomo Fa Doro D'argento Con i bottoni Di brillanti Ah sì sì Quanti buoni propositi Cominciò A incamminarsi Verso la scuola Quando però sentì Un rumore di pizzo Che mi raccasse Disse Non è partita bene Ma c'era piano piano Ma un po' basso Lui disse Che peccato Non è a scuola Ma il rumore Si faceva sempre Infatti E allora Minocchio Si fermò ad ascoltare Quante volte E disse Domani vado a scuola Oggi che faccio Oggi vado a sentire i pibri Ah sì sì E cominciò A correre Quando arrivo alla piazza Ho un gran Gran barancone Che cos'è il barancone? Il gran teatro Per il teatro E poi chiese Quanto costa? Chiese Quanto cosa per entrare? Quanto cosa per entrare? Quanto cosa per entrare? Quattro soldi Ma Pinocchio Ma Pinocchio non aveva soldi E lui pensò Di andare a vendersi Qua cosa Scegli Scegli Vado a chiedere Se rogare qualcuno Si vuole Ma Pinocchio Ma Pinocchio Ma Pinocchio Pensò Di provare A vendersi Non lo so Ai pantaluti Per esempio Vado a prendere Magari qualcuno Li vuole Ma ma Prova Chiedi Chiedi un po' Quella signor Lì Di questa Se vuole Il pantaluto La verità No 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 Non posso Prendere Vedrà Quale signora Prima Mi chiese Per caso Voglio il pantaluto Ma rientro E anche il caffè Provava Con la tacchetta Niente Prova con le scarpe Allora Si ricordò Io In casca Il suo amice Dario E penso Di vendertelo E quello Si chiede Vero Per il posto Volevo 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 Sì Sì Che lo voleva Vero Sì Sì Volevo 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 Con le quattro Donette Andò a comprare Il pittetto Nello spettacolo Eccolo qui Lui entrò Nel gran teatro Si mise Seduto qui Proprio Quando c'è Della parte Nel gran teatro Lo spettacolo Stava Per iniziare La cosa E tutte le maschere Contentissime Si avvicinarono Verso il pinocchio E cominciarono A chiamarlo Pinocchio Benavigliatissimo Disse Io Io Proprio A te C'erano E il pinocchio C'è il suo palco E tutti insieme Vedi oggi il mondo Tutto il pubblico Volevo E con tutta Quella Confusione Dopo un po' Arrivò E con tutta questa confusione Se dunque mi stai rovinando Lo spettacolo Andate tutti via Scusate Gentile pubblico Continueremo più tardi Mi sono tagliato la barba Per lei Se no Avrò paura A posto ho detto Tutti a posto Tutti a posto Capitano spaventa A posto Uncinello a posto Riprendi la tua spada Capitano spaventa E tu Prendi quel pollo Arlecchino Pantalone Venite Arlecchino Arlecchino Vieni qua Prendetemi Quella È pulcinella pure Non è pulcinella Prendetemi questo Pulantino E mettetelo sul fuoco Prendici Tuccino Il montone Ho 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 Sei d'accordo Pinocchio? A fare un bel fuoco Con il tuo legno? Io E che cosa vuoi allora? Mi può dare un lungo Di bacio Dovete sapere che il mangio a fuoco Quasi si è comodita Cominciamo a spermodire Che cuore Può fare qualcosa per lui? Malditi un po' Come si chiama il tuo papà? Ti ho detto E che mestiere fa? Mi fa legname? Povero magari Povero pure Aiutanti Le mie volete d'oro Dove sono? Dietro E dietro? Vedate lo sclero Vedi questo sacchetto? Lì ci sono 4 5 5 Ti consiglio di mettere i soldi Nella stessa banca Non lo metto io Non punta molto 1 2 3 4 5 Nettile dentro il sacchetto Portale al tuo papà Mi raccomando Non le farò vedere a nessuno Hai capito? Hai capito bene? Bravo! Vedi avanti Grazie! Nocchio Tornò tutto contento a casa Con le sue monete d'oro Ma camminando per la strada Incontrò Un gatto cieco E una volpe soppa Che se ne andavano Al intanto Su atto Come per volare Con fatti di sventura All'inizio Non si invece Convincere Anzi Se ne andò via Allora il gatto La volpe Si avvicinarono a lui E gli faccio vedere Di disegni Che hanno sotto il braccio Guarda qua Con occhio Se lo vogliamo disegni Se se minerai Le tue monete d'oro E annaffierai ben bene Nascerà un grandissimo Albero Facciamolo vedere anche ai genitori Di monete Guardate che bello Un albero pieno Di monete d'oro Che bella idea Vero Pinocchio? Era una bella idea No? Quasi quasi E Pinocchio Li seguì Come un barbagianni Solo che Durante la notte Mentre stavano andando Al campo dei miracoli A seminare le monete Il gatto la volpe Il coraggio urbano I nostri assicini Il coraggio urbano Alla notte Di monete Alla notte I non E sarebbe sicuramente morto se lì vicino non ci fosse stata in una casetta nel bosco una bellissima e dolcissima fatina. Lei si avvicinò a Pinocchio, ascoltò il suo cuore suono e non riusciva a capire se fosse vivo o morto. Allora decise di portarlo a casa sua e di preparare una stanza tutta per lui. Andò a chiamare dei suoi amichetti, i topolini. Tutti i topolini vennero a prendere il lettino, il lettino prima. Attenzionano a quest'antinocchio, qui Pippino è bello. La stanza tutolini vennero a prendere il lettino, il lettino prima. Vedi, stavate. Vecchia. Lo sistemiamo bene, sistemiamo il suono. No, non lo giochiamo. No, non lo giochiamo. Vedi, stavate. Vedi, stavate. Stavate bene. E poi, misero anche un bel cuscino. Poi, andando a sciogliere l'occhio, da quella corda che pregava, sciogliamo. Poi, a Fattina chiamò anche un domolino un po' più grande. E tutti insieme portarono Pinocchio. Tutti insieme. Anche la Fattina. Nella stanzetta, che era stata vivente per lui. Eccola qua. C'era la Fattina. E tutti i domini datarono a testa. La Fattina non riusciva a capire se Pinocchio fosse vivo morto. E allora mandò a chiamare i tre dottori più bravi del mondo. Una civetta! Miida non riusciva a capire se... Grazie a tutti. Che lo disse sotto il braccio, prese bene il tempo guardando l'occhio, ho capito se il termometro floresse e disse, cosa disse? Faccio il risposto. E' vivo o morto? Visto o morto. Poi il secondo è morto. E poi il terzo momento, il fritto. Gli sembrava di averlo visto da qualche parte con un duranzino, veramente, vero? Abbiamo un grosso partello e cominciò la sua visita. Pianca, pinocchio. Piede. Sui piedi. Grazie. Testa. Testa. Strano, adesso è morto il duranzino, eh? Io proverei a farvi una bella cultura con quella piccolissima seringa che hai in mano. Va, Pinocchio, quando viene quella seringa, si spaventa fortissimo. Molto spaventato, si tirò su e cominciò a piangere. E tutto contento, il crinetto si tirò su e disse, secondo me, è vivo, vivissimo se si muove così tanto. Andiamo a posto. Ma fu solo dopo aver venuto una medicina molto amara, che Pinocchio si distabili del tutto. Ed è vero anche un'altra bellissima notizia. Suo papo era lì per arrivare. Pinocchio, tutto contento, tutto contento, chiese di potergli andare incontro, per poterlo abbracciare prima. Ma indovinate un po' chi incontrò per strada? Chi incontrò? Chi incontrò per strada? Mi grazie la colpe. E questa volta riuscirono a derubarlo, facendogli seminare le sue monete nel paese di acchiapparci trulli. Orpomera Pinocchio. Come su lui? Allora molto triste e affratto, andò a cercare la sua amica Fatina. Ma quando arrivò dove si trovava la casa della Fatina, trovò una brutta sorpresa. C'era soltanto una labia con su scritto, qui già c'è la bambina dai capelli tonchini, morta di dolore per aver perduto il suo amatissimo Pinocchio. E pianse, pianse, pianse da tuttissimo, che avrebbe voluto strapparsi tutti i capelli, ma non poteva perché erano di meglio, povero Pinocchio. E continuò a piangere. E pianse, pianse, pianse tutta la notte. Finché a un certo punto arrivò una roba che lo prese e lo portò fino al mare. Perché al mare c'era il peffetto che si stava imbalcando per l'America per andare a cercare il suo amatissimo Pinocchio. E pianse, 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 pianse. E nuotò, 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 nuotò Pinocchio! Manci, cimbaia le giuglie di tervetto! Un certo punto arrivò una roba che lo prese e lo portò fino al mare. ma non riesci mai a ritrovare il suo baggio diretto e non lo ha così tanto che oggi è tutto arrivò a sull'isola staterduta e lì incontrò un delfino e il delfino gli disse che suo babbo era stato inghiottito dal grande pesce cane povero Pinocchio non sapeva proprio più come fanno chi ne sarebbe stato di lui se non avesse ritrovato la sua fatina e infatti promise di diventare buono di andare a scuola e di diventare un burattino molto serio e studioso e in cambio la sua fatina lo avrebbe trasformato in un bambino vero se solo non ci fosse stato Lucinio che lo avesse convinto ad andare nel paese dei Pinocchi Pubblico Quante volte vuoi giocarti ci sono un'attoria di cenato che senti la mancchata che oggi partiamo di sempre per soluire la scuola ma si senti più in首 Doubel e tutte io e magari non ho twere trascottheri pi Eh sì sì, era proprio un bel paese. Se non fosse che dopo cinque mesi di quella vita, Pinocchio si svegliò con una certa sorpresina. Si si racchia un po', si gratta la testa, si leva il cappello prima, si gratta la testa e si scoprì un bel paio di vecchie e scoprì un bel paio di vecchie e scoprì. Eh sì sì, proprio. Succede a tutti i bambini che hanno annoia a scuola e maestri di trasformarsi prima o poi in asneli, lo sai? Tutta quanta. Per favore lo sceglielo. Adesso? Aspetta però prima metti il cappello, non ci puoi andare così. Si mise un bel cappello e andò cercando lo sceglielo. I bambini del paese dei palocchi dormivano ancora tutti. Cerca, cerca, cerca bene che ce ne sono tanti di bambini qua. Lo sceglielo. Lo sceglielo. Lo sceglielo. E si era svegliato lo sceglielo, era un po' addormentato ancora. Un po' addormentato. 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 È troppo lungo a penational. Un po' addormentato. Un po' addormentato. È troppo lungo. Un po' addormentato. per chi si toglie prima il cappello possiamo contare fino a tre e dopo lo togliamo insieme il cappello, vero? contiamo uno, due, tre togliamo il cappello, le orecchie e a chi lo segnalo? a ridere a ridere a ridere così tanto che si trovarono quattro giatte tutti a quattro giatte e che questo triste giorno un soltanto deve noto e tutto è rapida e i bimbi che lascute allunga l'uomo e me e tutti a quattro giatte cominciano a fare di manico di manico e mi girano per trasformarsi in asalenti per davvero Pinocchio fu venduto ad un cibo ma durante lo spettacolo saltando nel cerchio di fuoco si attrappò e allora fu rivenduto ad un contadino che voleva prendere la pelle per farne un tamburo gli attaccò il collo in un grosso sasso e lo buttò nel mare per farlo ridere ma dopo un po' di tempo quando tirò sulla fonda invece che un asinello morto trovò un burattino di manetto che si buttò nell'acqua e cominciò a ruotare e ruotò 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 tantissimo finché a un certo punto mi sembra di vedere su uno scoglio vicino una dolce bimba che aveva i trucchini la sua amata figlia e allora volgò andare in quella direzione ma dall'acqua uscì la bocca gigantesca con tre filetti era la bocca del grande pesce cane lo stesso grande pesce cane che aveva di chi o chi o chi o chi anche Pinocchio e lì nella faccia del grande pesce cane Pinocchio e Geppetto si rincontravano si abbracciavano forti si erano un sacco di baci erano velocissimi di essersi rincontrati dopo tanto tempo e tante avventure eccoli qui e per fortuna che i grandi pesce cane rossavano un po' la notte e anche si stregutiva perché era un po' rastruttato vero? e ciù la luna è un po' di cielo il mare la riscioccoletta e il grande pesce cane che non avrebbe smediato neanche una cannonata